Forza Bologna, rosso, blu, Bologna è, siamo sempre con te! Rosso, blu, Bologna è, rosso, blu, Forza Bologna, rosso, blu, Bologna è, siamo sempre con te! Rosso, blu, Bologna è, rosso, blu, Forza Bologna, rosso, blu, Bologna è, siamo sempre con te! Rosso, blu, Rosso, Bologna è, rosso, blu, Forza Bologna, rosso, blu, Bologna è, siamo sempre con te! Rosso, blu, Bologna è, rosso, blu, Forza Bologna è, rosso, blu, Bologna è, siamo sempre con te! Lecce, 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 baffanculo! Lecce, lecce, baffanculo! Lecce, lecce, baffanculo! Ascintoti Marche, Ascintoti Marche! Il numero uno, Francesco Antonioni! In difesa, a te, con il numero 18, Vargas! Svora! Al centro, il capitano, Morse! Castellini! E a sinistra, con il numero 19, Colombo! Tessi! Al centro, il capitano, Morse! Castellini! Con 8, interno, Nicolini! Castellini! Il numero 5, Sergio! Ombi! Il numero 5, interno, sinistro, Massimo! Lufutarelli! E nel lato, sinistro, c'è la canta, il numero 7, Morociusco! Pagliani! Pisarelli! Daquo! Gira 99! Padua! Daqui! Ascintoti! Ascintoti! Daqui! Ingherson! Trash! Trash! Ingherson! Trash! Trash! Ingherson! Trash! Trash! Ingherson! Trash! Trash! Ingherson! Questa se fare una foto viene benissimo. Un vero che stanno stagando gli spazi non so pochino. Vai! aaaahhhhhh attendi la cosa aaaahhhhhh e mi canto forte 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 a me Gisiuuuu aaaaahhhhhh aaaahhhhhh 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 as cres Jeez ti mi te la mia la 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 si va lassù Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tutta Bologna deve cantare, in Bologna bisogno di noi. Forza Bologna, forza Bologna, vinci per noi, vinci per noi, forza Bologna la nord è con te. Forza Bologna, forza Bologna, forza Bologna, forza Bologna! Forza Bologna! Forza Bologna, forza Bologna! Forza Bologna, forza Bologna! Forza Bologna! Forza Bologna! Forza Bologna, forza Bologna! Forza Bologna! Forza Bologna, forza Bologna! Forza Bologna!